È la cosa più responsabile che abbia fatto. Ed è merito tuo. Vieni a vivere con me. Possiamo cominciare una vita meravigliosa insieme, tu, io e i bambini. Ti prego, dittisi. Io ti amo, Stephanie Smathers. Anch'io ti amo. E' un cactus, il è impossibile di s'assoire. In la vita, il y a que dei cactus. Io mi fico di le savoire. Oh, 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 oh. Sì, io i cacus. Sous leurs pieds, il y a des cactus. Dans leur gilet, il y a des cactus. Hey, hey, hey. Oh, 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 oh. Oh, oh. Pour me défendre de l'or cactus. Aie, aie, aie! Uy! Aie, aie, aie!